Tredicesima festa del Grugro a Grolle di Castiglione dell'Estiviere. Dal 26 agosto 10 giornate di festa con serate e intrattenimenti per tutti i gusti. Dalle passeggiate a cavallo attraverso le coline moreniche fino a serate di sfrenate danze con le orchestre più famose come Pietro Galassi, Diego Zamboni, Nicola Congiu e Roberto Tagliani. Inoltre ci sarà una serata in compagnia degli amici di Radio Studio Più e per agli attari e palati stand gastronomici con gustosissime pizze e specialità mantovane. Vi aspettiamo quindi a Grolle di Castiglione dell'Estiviere dal 26 agosto al 5 settembre